Andiamo. Il dressage è una disciplina che vede fondersi l'uomo con il cavallo. I pensieri dell'uno si trasformano nei movimenti dell'altro. Tu devi ascoltarlo, sentire quello che ti sta offrendo. Conquista la sua fiducia giocando. Solo con la sua completa fiducia potrai fonderti a lui. Un cavallo può darti tutto, ma solo se lo vuole. I cavalli non hanno chiesto di essere cavalcati. Mai imporsi ad un cavallo. Tutti gli elementi del dressage sono presenti anche nei cavalli allo stato brado. Il passage, la pirouette, la pesade.